musica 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 e cosa? aaa no stavo suonando no no io stavo aspettando di fare il video c'è tutti dai più grandi ai più piccini io sono Elisa Molte e oggi siamo in un nuovo video e oggi vi mostrerò la GENGA La Genka è un gioco fatto con i mattoncini di legna Che si gioca in due Ma se volete potete giocare in tre, in quattro, in cinque, in sei, in sette, in otto In tantissimi Basta che avete un compagno Sto toccherò con mio papà perché per ora è l'unico disponibile Apriamolo! Sì! C'è lo scotch Allora c'è un altro pezzo Ma perché? La scatola mi aiuterà a fare la torre di mattoncini E li metteremo qua E ci vorrà molto Quindi a dopo! Gli ultimi tre bastoncini E dopodiché inizieremo a giocare Sì che bello E' la cosa più bella Ok iniziamo a giocare Però prima di giocare vi spiegherò come si gioca Allora ci sono questi mattoncini Voi li dovrete prendere dal basso Non da qua se no non vale E poi dopodiché dovete metterli su Facilissimo Ne è troppo difficile Ne è troppo difficile Prima mosso è mia Prendiamo questo Wow Sta muovendo Tocca a mio papà Il gioco si sta facendo duro Oh oh Non ho paura Sì Sì Non ho paura Non ho paura Non ho paura Ma quando mai faccio morare Vì Non c'è questo? Papà mio! Ok? Non c'è sto io La vincitrice è Elisabeth, per ora faremo la rivincita per il mio papà, questa volta la torre l'ha fatta il papà ed ecco l'ultimo mattoncino, via la seconda gara, secondo me questo gioco c'è scritto nella scatola 6 anni in su, se avete 100 anni ci potete giocare ancora se avete 101? Nooo, scherzavo, potete giocarci finché vivete, papà tocca a te dai, va bene, e non la fare per lei, ok, ma perché è sempre più difficile, aiuto, aiuto, aiuto E' la mia torre genna E dove sei un bel mio? Sì E ora si festeggia L'avete capito che non lo so suonare, però mi piace tanto questo strumento Spero che questo video vi sia piaciuto, lasciate tanti polliciare in su, iscrivetevi al canale, seguitemi anche su Musical.ly Instagram e sulla mia pagina Facebook E ciao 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 Muaah Muaah